Ok, vediamo un po' questi dove sono Loro non dovrebbero vedermi ragazzi Quando loro sono svegli non dovrebbero vedermi, ok? Dovrebbero sentire la canzone ma non dovrebbero vedermi Ok, vediamo se c'è qualcuno qui Un eroe che sta facendo un generatore, vediamo un po' Tech, ti dispiace se ho solo 10 anni? No, perché? Oh, io te riaddormento per esempio Ok, vedete questa qua ragazzi è stata addormentata e guardate il collo Ok Ok, vai così ragazzi, cerchiamo un attimo di prendere questo Pancale time Vedete ragazzi Il raggio d'azione è molto strano Ecco, comunque vedete io posso vedere dove va Cioè questa cosa è veramente illegale, secondo me Ok Ok Sì, allora Iniziamo ad appendere questo Poi ovviamente Lo lasciamo liberare Ok, addormentiamo anche questo Vieni qua bro Fatti dare una scatenciata Ammi Ok Ok ragazzi Vai così Vediamo un po' questo dove possiamo appenderlo Lo appendiamo da questa parte Vai E ora me ne vado E ora me ne vado Comunque ragazzi, quello lì Ha deciso di morire Ha deciso di morire Avete visto Ha deciso di morire Ha detto vabbè ma che ci gioca a fare con Freddy È troppo forte Comunque dai andiamo avanti Non voglio camperare quindi Do la possibilità di liberarlo Oh Avete attivato un generatore Maledetti Ora vengo da voi Vediamo se c'è qualcuno Qualcuno nascosto qui Ok Quello lì ragazzi Non è stato ancora liberato Non so perché Eppure come vedete Mi sono allontanato Diciamo non possono dire Eh camperone Camperone No Ok qui c'è un eroe No non c'è nessuno Comunque dai Rompiamo Tutto Ok adesso è stato liberato Perfetto E vediamo un po' dove sono Eccolo Oh no Ok dai che sei stato addormentato Sì addormentato ragazzi Perfetto Addormentiamo anche questo Allora A te non ti lascio scappare Per esempio Ok Vai così Ok Vai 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 Freddy Non ti arrendere Vai che li prendiamo tutti A questi Vai che li prendiamo tutti Ok Uno due tre Freddy Stanotte Viene da te Sei andato di qua? Eccoti qua Oh no ragazzi Ho sbagliato Ok guardate ho preso Sì sì ma quelli lo sai perché fanno così Alcuni fanno rumore perché così si svegliano Ok Dai apprendiamo questo Vedete io me ne vado Ragazzi lo vedo Eccolo lì lo vedo Lo vedo Eccolo lì Dove Vedete adesso sta facendo Il generatore perché si vuole svegliare Non hai capito niente bro Non hai capito niente Ah Pancale? Non penso proprio Non sono scemo Dai dai Vai Freddy Vai Freddy che lo prendiamo Questo Boom Volevi tirarmi il pancale nel naso Vai Prendi prendi Ok Appendiamo anche questo A te Ti metto Qui Ora è rimasto solo Redan Blue Ragazzi Vediamo un po' dove sta questo Redan Blue Secondo me Lui sta camperando Perché Aspetta la botola Va bene Secondo me Aspetta la botola questo Perché Non l'ho mai visto Non so neanche dove cavolo sta Quindi Secondo me Lui sta aspettando la botola Controviamo sempre qui Non c'è niente Ok Dai libero Libera Libera Che mi sono allontanato Guarda dove sto Cioè non sto neanche camperando Ok È stato liberato Perfetto Ok Vediamo un po' dove potrebbe stare questo Dove siete andati Dove siete andati Con questa nebbia ragazzi Si non si vede niente Si non si vede niente Oh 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 Ok Dove sei? Dove sei? Dove sei? Dopo cerco grazie mille Di cosa state parlando ragazzi? Oh c'è qualcuno Si vai a dormire? Si dorme? Si dorme amico mio? Si dorme? Grazie Tanto ti prendo Tanto ti prendo Eccolo lì sta scappando E penso che questa è la tua ultima corsa Mi dispiace E' la tua ultima corsa Ora non scappi più Ok Ora non scappi più Grande Kaize Kaize Devast Vai Tu adesso Ti metto qui Al gancio E ci muori Vediamo il tuo amico Che sta facendo Allora vai Rompi questo Dai liberatelo Che non sto camperando Vai libero Libera Non lo vuole liberare ragazzi Ha paura Oh si E' stato liberato Dai Vediamo un po' dove sono Scapperanno Eccolo lì Allora tu Adesso Stai facendo fin troppo L'eroe Ok Stai facendo fin troppo L'eroe Quindi tu penso che adesso Morirai Ok Ora lo prendo a questo ragazzi Ora non me ne frega Questo qua va preso Pancale time Non penso proprio Guarda come prevedo le tue mosse Bang Ok Voleva fare l'eroe Questo ragazzi Ok Ecco qui il gancio Oh attacca Oh Non fare casini Attacca Ok Allora Vediamo un attimo L'amico Ok l'amico ragazzi Ha fatto un generatore Quindi Ragazzi Se riesco a prendere questo Eccolo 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 Oh Vai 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 Ragazzi vai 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 Che questi sono tutti feriti Vai che sono tutti feriti Vai che sono tutti feriti E vai Ok A te ci penso dopo Ora ragazzi Se prendo questo Abbiamo vinto Ok Se lo prendo Abbiamo vinto tutto Bro Buonasera Sì Ragazzi Quattro su quattro Senza camperare Eh senza camperare Vai vai Appendi questo Allora Nooo Questo si potrebbe liberare Questo si potrebbe liberare Vai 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 ti prego Ok Ok vai Questo è morto L'altro è lì Ragazzi Abbiamo vinto tutto Abbiamo vinto tutto È rimasto solo questo La botola Ragazzi mamma mia per pochissimo Per pochissimo Avete visto? C'è la botola lì Bro tu ti vorresti salvare Non penso proprio Tutti morti Sì sì Volevi scappare dalla botola Volevi volevi Sì Vediamo adesso che insulti mi dicono Killer impietuoso Sì Allora vediamo Quanti punti Sì vabbè ragazzi 21.000 punti Perfetto Allora vai abbandona Allora vai abbandona Allora vai abbandona